Gli occhi non sentono. Le orecchie non vedono, toccano il nulla le mani, non si respira il domani, parla l'anima, vola il cuore, l'amore è succo di limone, s'azzuffa col silenzio, il rumore non vuole, la sabbia con il tempo non riconosce il fiume, il mare senza lavoro non fa entrare. Lavorare, lavorare, lavorare. Non c'è più niente da fare. Studiare è farsi parcheggiare, benedire dal Dio che non c'è. Il giovane si fa da sé, si ama, si scopa, s'ammazza, il padre e la madre ramazza i cocci che un tempo erano loro. L'alloro dei poeti è tossico, l'amore si cuoce al forno, a notte s'accende il giorno, la sera non fa primavera. Come il vanvera del dire, non ha niente da capire. I gatti si fanno ammazzare, gli allocchi rapaci rubare. Stanno sui rami a dormire, l'acqua santa dalle nuvole scende scaduta a benedire. La felicità dietro le stelle ne combina delle belle. I sogni da interpretare sono tutti d'una razza, l'illusione è fuori di sé. Mi chiedo perché nero questo buio guazza.